Perditi Tamo è una canzone semplice, diretta, come è la sua poetica, diciamo, di una persona che ha uno sguardo sempre protettivo e molto sensibile nei confronti dell'universo femminile. Perditi Tamo era una delle hit dell'album, nel senso che poi non si ragionava in termini di hit all'epoca, però era una delle canzoni che più erano arrivate, è una canzone d'amore e ha tutti gli effetti. Ed è curioso come nello stesso album lui abbia scritto canzoni d'amore, ma abbia anche scritto una canzone che sia contro la scrittura delle canzoni d'amore, che racconta una storia d'amore. Perché un po' tutto l'album è pervaso dal bisogno di avere sempre l'attenzione sugli ultimi, sulla condizioni sociali, sul tema sociale, sulle diseguaglianze. Anche qui ci sono frasi di contorno. Certo. Avrei voluto dedicarti una canzone con le parole della televisione. È proprio quella chitarra che va come un treno, capito? Ma mi sembrava di commettere un reato perché per dirti che sono innamorato. tutte le chitarre e voce camminano. Quella qua avevate fatto una sovraincisione di altre due chitarre aperte che facevano questa cosa qua. Solamente la ritmica. È solo che guardarsi intorno a me. Grazie a tutti.